Che facile, che lento, che bruttoso Sono il migliore, nessuno può battere Mr. Less Io ti posso battere quando voglio, Mr. Less Le femmine non sanno lottare, sanno solo spazzolarsi i capelli e leggere riviste idiote No, no ti sbaglio, non è così Non ci credo Le femmine possono fare tutte le cose che fanno i maschi e anche meglio Magari i ragazzi saranno più forti, ma nella vita esiste anche altro a parte puzzare E' il fatto, siamo spazzate forever, hai rotto lo specchio e ora ci toccheranno 7 anni di disgrazie Finita Oh no, Tyler, ti sei fatto male Ehi gallina, si può sapere che diavola capite? Io si vede, mi esercito per un torneo di karate e amica, darò una bella lezione a quell'idiota di Lance Ehi gallina, si può sapere che diavola capite? Questa è il migliore, nessuno ha detto che diavola capite? Ciao Oliver! Ciao Oliver! Richard Better! Amiche, è andata alla grande! Almeno non ho perso contro un maschio!